Ciao a tutti ragazzi e ben ritrovati di nuovo sul mio canale Oggi siamo con un episodio insieme in compagnia di Sky Black e stupido chi legge E vi porterò il secondo episodio di Smite Come dicevo l'altro volta, stavolta lo sarà giocato in più persone E ci sarà tanto da divertirsi Ognuno di noi sarà personaggi diversi Avviamo la partita con l'arena Poseidone e beato dalle femmine Minchia veramente, cazzo Beh insomma i zarami e i rottogli elettro Tra tre femmine da mezza morta Tre sette col morto Eh non ti preoccupare che la mezza morta la tengo per quando fa caldo d'estate Che appunto è fredda capito Cambio i bollenti spiriti Sì sì, cambio i bollenti spiriti Ti voglio vedere Allora sono le dica la pancia con la manina morta Se le dica la pancia con la manina morta Poi amica, guarda che aspetto che hai nella carta Immagina, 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 immaginatela Ce l'ho fatto, ho comprato le vocali, ce l'ho fatto Immaginatela con sta faccia qua che ti spunta nel buio Tu stai andando al bagno e vedi che ti trovi lì davanti Sì, senti i corrali e fanno la mia mitragetrice Tu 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 Quante partite Io veramente lo racconterai un giorno dopo Sì sì, agli altri morti però All'ospedale dopo l'infarto All'ospedale dopo l'infarto Se sei vivo Se no lo racconti ai suoi simili In che vero che contro abbiamo urra Un po' di gusta Allora io non ho cambiato le skill, ho cambiato Mamma mia Mi piace essere sottile Sì, però Sky non sei te se non hai l'addetto ai lavori Eh, ho capito, è addetto ai lavori, sta a livello 10 con i controcoglioni E questa invece ancora ce l'aveva arrivare Ma venito sto gatto che sono scritti miei palle di pelo Questo prendi tu te Sky, tu è il black Sì, è il barmigio Ma no, no, no Ma no, no Vabbè, ma gli altri te cazzo sono Ancora prendo il jungle Occhio, agua, new Infatti mi metto la parte della visualizzata E' quelli lì che stanno venendo Oh, sono contro di chi No, dai Inchia, double kill E' addirittura una grande parte Sento sapere, ottimo Bella Sky Oh, è ricatticinato con dietro Mi chiesto porto Eh, mi scala Credo Il mio E' famosero Ah, ecco perché Mi sono trovato un maiale Dice, un cazzo Però lei era Pumbe niente Perché ti ho cercato il di muore Previ tu Oh, che una bastata Andate capire? Oh, non ho sciottato uno Non ho sciottato uno Eh, vabbè Bella Black Ecco, minchia Una combo di quelle Ti ha fatto fuori Oh, ma che cazzo è questo? Oh, ma che cazzo è questo? Oh, ma che cazzo è questo? Questo è stato in Fucultà Già l'avrei capito Già l'avrei capito Fucultà Ah, no E ad esempio questo l'ho delenato Ma dai, puoi anche ammazzare se vuoi Dovrebbe essere shotato Oh, no, sto provando Perché è un po' velocino per me Che cazzo è un po' velocino Oh, minchia Ho aumentato anche un pochino All'armi cazzo All'ora, era ora Oh, c'è un rack Lo vedo mezzo andato Eh, lo dovuto l'altra Io perché me l'abbè Per il bellone Ma non è un po' preso Ma no Dai, minchia Riccardo Mi sono andando le mosse Oh, mi cazzo Ok Ok No, cazzo Mi ha fatto ferri Lei è ferri Il cuvulcano A sorpresa Faccio aprire i ragazzi E cos'è natale Oh, cazzo Sera, vado Sera Me ne vado Oh, vulcano, vulcano Porta troia Oggi che sono usciti Sei ara che quell'altro Eh, vabbè Eh, vabbè Vai Vai Avvicinate la porta Ma non fa un culo Eh, vabbè Era Stacido Stacido Ah, ci strunda Allora, non più Ma va, fan cu Io ho un bel posito Mi sa che ho preso Proprio in pieno Rau Ottimo Ma la fa soccola Ma la fa soccola Oltritutto ci danno 20 e passa secondi di respawn Sì, ma che dice C'era il fin di vita, vedo Sì Infatti, lo credo Eh, lui era lì a guardarti, visto Era fermo immobile Solution stabile Oh, torna indietro, sca Preverito giurando l'altro video Vabbè, Dio mondo Gatti, per tutte Gatti, per tutte Oh, c'è un infin di vita là, eh Oh, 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 oh Vai Ma come cazzo è che mi ha tanto tutta sta vita qui sul cancro? Ehm, vabbè, altri? No! No! Io ce l'ho utilizzato, un modo vuoto, quello è un modo che devo fare Eh, ce l'ho pure Eh, ce l'ho pure Niente, tutti i tanti, ho per niente, c'è un cazzava No, due gnafamo No, due gnafamo Ciao, Ra! Vai, dovrebbe essere andato Andate, cattini! Ma qualcuno muorirà! Ma qualcuno muorirà! Ma qualcuno muorirà! Dai, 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 dai! No! No! Ma te! In quattro, se lo vede ne addosso va a battere due Capito, capito Ratta è un fido che tu stai Senza parole Torna indietro, Black, torna indietro, torna indietro Torna indietro, torna indietro Uno Due S'ha morto Tre Quattro Avvicina perché te rovina Ma che figlio di puttato qua! No, dai, ma presa! Minchia! No, non te ne puoi andare No, vaffanculo Via! No, che sì, prendono Continuano a entrare dentro lo spawn E' quello se non fare Se ne vanno ritirate e basta Torna qua, torna qua Eh, ma sì, va bene Gli tappo le sbatte Di come va a battagliarmi? Ma ora! Ho far serio Ecco Sì, amici le mie carte Dai, vaffanculo No, è più chiaro No, è più chiaro Ce ne avevo colpittato che se mi sta andando? Dai, vaffanculo Ma la palla, la palla, la palla Ma la palla Bella lì, manca ancora uno Dai, l'ho presa! Eh, vaffanculo! Molto sicuro Bella lì Vaffanculo! Vaffanculo! C'è un cazzo C'è un cazzo Che bella lì Bella lì Vaffanculo! Vaffanculo! C'è un cazzo Che mi sono trovata circondata dai nemici No, a me cosa mi fa? Lancio le mostri Ma tipo Me le fa in ritardo Lifterita vado